Posso dirti una cosa? Questi giorni sono venuta qui per lui. Non l'ho detto a nessuno. Tu hai il ragazzo? È più grande di me. Ci siamo conosciuti quest'estate quando sono venuta qui. Siamo stati in giro un mese. Lui diceva, l'estate serve alla gente per una ragione sola. Per innamorarsi. Capito che ha detto? Avevamo la nostra spiaggia dove andavamo sempre. Le cose diventano tue senza che neanche te ne accorgi. La prima volta sulla spiaggia non c'era nessuno. L'abbiamo fatto lì. Lui aveva messo su una capanna di teli. Eravamo con tutto il sale addosso. Aveva preso una foglia e me la passava su tutto il corpo, fino giù. Poi ci si era messo a soffiarci sopra. E io ho sentito che mi stava scoppiando il cuore. Così gli dico, ma tu non parli mai? E gli dico, facciamolo prima che muoia. Mi sono messa sopra, non era mai successo fin in quel momento. Poi è venuto a Roma a trovarmi. Con lui c'era anche il suo migliore amico. Per tutta l'estate ho pensato che quella non fosse la classica storiella estiva, ma quando ho visto il suo migliore amico, ho detto, ma cioè, perché non ci siamo conosciuti prima? Sì, quando poi siamo stati insieme, io e il mio ragazzo, io pensavo al suo migliore amico. Se tenevo gli occhi aperti, chiusi, era uguale, io pensavo a lui. Anche una volta, quando ero da sola, mi toccavo insomma, e niente, pensavo a lui. Che quando sei da sola capisci tutto, non puoi sfuggire. Stasera al concerto ci saranno tutti e due e io non saprò dove guardare. Vorrei che fossero una persona sola, tutti e due. Anzi, vorrei che fossimo tutti e tre una persona sola, così non dovremmo sceglierci.